5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 destra 2, 30, accenno destro, 50. 50, sinistra 3 che diventa 2, 3 che diventa 2 alla seconda al Zebra, bravo, per destra 4 lunga, 30, accenno destro, in sinistra 3, corta fine rail, 3 corta fine rail, 30, sinistra 2 gira, 2 gira per accenno destra, accenno sinistra, subito destra 2 su ponte occhio, 2 ponte occhio, in sinistra 3 gira chiude, 3 gira chiude, 20, destra 4, per sinistra 3, subito destra 3 su ponte, apre, 40, sinistra 4, diventa 3 sconnesso, 3 sconnesso, per sinistra 5, 150 a pista, occhio, destra 2 su ponte, bravo Stefano, 2 su ponte, accenno sinistra, per destra 5, non tagliare, in entrata sconnessa, sinistra 2 gira, entrata sconnessa, sinistra 2 gira, per, bravo, accenno sinistro, per destra 4, al rail sinistra 3, stringi, subito destra 3 che apre vai, stringi, subito destra 3 che apre vai, 30, destra 2 su ponte, 2 su ponte, in sinistra 4, per destra 2, bravo, 2, accenno sinistro, scende sconnesso, 50, accenno sinistro e accenno destra, non tagliare, 30, sinistra 3 meno, 3 meno, 30, sinistra 3 corta, sconnessa dall'uscita, 50, attenzione, sconnesso, destra 2, larga su ponte, sconnesso, sporco anche, bravo, bravo, per sinistra 4, via, in destra 4, taglia, 4 taglia, 10, sinistra 4, sinistra 4 per destra 4, lunga, 10, dosso, sinistra 3, apre, 3 apre, apre 5, per destra 5, con dosso, 50, attenzione, sinistra 4, meno, scende, 4 meno, scende, occhio, a rail, sinistra 4, molto rotta, sinistra 4, molto rotta, bravo, per accenno destro, stringi subito sinistra 3, stringi subito sinistra 3, in destra 4, non tagliare, per sinistra 3, 3, per, bravo, destra 3, lunga non tagliare, 3 lunga non tagliare, in tornante sinistra, in tornante sinistra, gira, per, bravo, accenno destro, accenno destro, in sinistra 4, rotta, rotta per, destra 5, occhio, stacca, tornante destro, sale, occhio allo scalino, eh, diventa a destra 4, lunga lunga, vai, agli alberi sinistra 4, meno, meno, 4 meno, meno, 50, sinistra 3, meno sconnessa l'uscita, 3, meno sconnessa l'uscita, e destra 4, in sinistra 3, sinistra 3, al rail destra 4, per accenno sinistro, 4 per accenno sinistro, 30, destra 3, 3, 3, in sinistra 4, lunga, 4 lunga, per al rail destra 4, 4 lunga, al rail destra 4, al cartello sinistra 5, stringi subito destra 2 su ponte, occhio, stringi destra 2 su ponte, bravo, 20, sinistra 4, per al rail destra 3, al rail destra 3, 3, in sinistra 4, 50, accenno sinistro, dosso, scende per sinistra 4, occhio sporca, occhio, eh, per sinistra 4, per destra 4, chiude 3, 4 chiude 3, eccola, per, chiude, eh, bravo, sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, bravo, io, mercole, 20, sinistra 3, per destra 4, non tagliare, 4 non tagliare, sinistra e destra, occhio, buca, sinistra 3, non tagliare, buca, sinistra 3, non tagliare, gira, 30, accenno sinistro, 20, destra 2, gira, 2, gira, occhio, in destra 3, alle legna, 3 alle legna, per, sinistra 3, in destra 4, 80, in destra 4, 80, attenzione, sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, occhio, 2, gira, occhio, per, Davo Stefano, per destra 4, in sinistra 4, in tornante destro gira largo, tornante destro gira largo, 20, gira largo, eh, 20, tornante sinistro, se è meglio di un minuto rispetto all'anno scorso, eh, quindi, tranquillo, tornante destro, 50, destra, inversione sinistra, palla bene, 50, rote dritte, rote dritte, rote dritte, sinistra 5, calma, eh, per accenno destro, in sinistra 3, 3, testa, eh, per destra 5, in sinistra 5, chiude 3 a rosso, 5, chiude 3 a rosso, chiude e destra 3, su ponte due tempi, 20, destra 4, non tagliare, in sinistra 3, 4, non tagliare, in sinistra 3, 20, destra 2, su ponte, destra 2, su ponte, per sinistra 3, meno, in accenno destro, per sinistra 3, bravo, in accenno destro, per sinistra 3, in destra 2, in destra 2, eccola, eh, 2, per accenno destro, 10, sinistra 4, meno lunga, 4, meno lunga, 30, accenno sinistro per destra 2, 2, per sinistra 3, 30, bravo Stefano, accenno sinistro per destra 2, accenno sinistro per destra 2, 20, bravo Ste, sinistra 3, lunga, 100, 100, destra 4, per sinistra 2, gira, 4 occhio, eh, per sinistra 2, gira, 30, 2, gira, 30, pulito, eh, 30, destra 3, bravo Stefano, per sinistra 3, per sinistra 3, in destra 2, vai, destra 2, vai, 20, sinistra 3, lunga, 3, lunga, per destra 4, subito sinistra 3, vai, 50, destra 2, subponte, destra 2, subponte, occhio, eh, bravo, aiutati sempre con il cambio, eh, 30, accenno destro in sinistra 3, 30, 3, è questa, destra 2, destra 2, per sinistra 4, vai, 30, a pista, accenno sinistro per arrel, sinistra 3, arrel, sinistra 3, 3, per accenno sinistro, 20, destra 2, subponte, destra 2, subponte, per accenno sinistro, per destra 2, subponte, per sinistra 3, gira, 20, destra 2, subponte, 2, subponte, bravo, per sinistra 3 40 acceno destro 20 sinistra 3 scivola ricorda è quella che scivola scivola 50 apri lo sterzo acceno sinistro per destra 2 su ponte destra 2 su ponte stiamo andando benissimo acceno sinistro e acceno destro in sinistra 3 vai 40 destra 4 non tagliare in sinistra 3 gira arriva 3 gira arriva è questa bravo 30 apri lo sterzo e via 30 destra 2 50 sinistra 3 lunga lunga 3 lunga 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 si manca un po' di sinistro per lunga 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 destra 3 per 3 per sinistra 3 in destra 2 in destra 2 sinistra 4 sale bravo acceno destro 20 sinistra 4 vai per destra 3 4 vai per destra 3 3 non tagliare in acceno sinistro e acceno destro 30 sinistra 3 lunga non tagliare 3 lunga non tagliare non vedi eh per destra 3 chiude meno non tagliare chiude meno non tagliare 50 sinistra 3 lunga chiude a fine 3 lunga chiude a fine 30 bravo acceno sinistro e acceno destro per destra 4 non tagliare in sinistra 3 più 3 più non tagliarla eh 3 più 20 acceno destro per alla casa destra 3 non tagliare casa destra 3 non tagliare non tagliare in sinistra 4 lunga per destra 4 lunga non tagliare destra 4 lunga non tagliare non la tagliare eh bravo acceno sinistro destra 4 subito destra 3 subito destra 3 eccola per sinistra 5 acceno destro per sinistra 3 meno 3 meno 30 meno eh 30 via destra 3 gira non tagliare 3 gira non tagliare bravo Stefano perdiamo ritmo eh un acceno sinistro per sinistra 5 diventa 3 rosso eh ricorda 5 diventa 3 a rosso eh si vede il rosso eh eccolo 30 ricorda rotta sacrifica a sinistra 2 meno chiude ricorda eh per destra 4 apre sacrifica eh bravo destra 5 via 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 5 per sinistra 3 3 3 il destra 4 lunga non tagliare 4 lunga non tagliare 30 sinistra 4 20 tornante destro stella lì eh stella lì tornante destro sinistra 4 lunga 80 80 lunga eh occhio destra 3 80 destra 3 stacca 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 6